Hanno proprio rovinato tutto. Sì, sì, sì. Oh merda, ci sono gli uomini di Vaz Questo posto mi dà i brini, mi piace per me Perché non stai zitto? Che posto di merda L'ho sentito davvero Grazie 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 Provate chi è stato Ricco, spara come hanno sparato il tuo amico Porca puttana, qualcuno lo trovi Grazie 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 È un cadavere Goddamn Grazie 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Ok, no, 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 no. Oh, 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 oh Oh, oh Oh, oh, oh Dovrò arrivare a quel bordo. Due interruttori. Facile. L'asta sembra marcia. L'acqua cale. L'acqua c'è la piazza. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.